Il libro de l'Inghilterra Il libro de la mafia Il libro de Luz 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 Io, brutto e deforme come sono, Dio mio! Buongiorno a tutti, nobili d'Inghilterra, river, screia, dorset, buckingar, esting... Buongiorno a tutti in questo rieto giorno. RICCARDO! Oh, hai agito contro di me e la mia famiglia! MARGHERITA! L'URI MIA STREGA SCHIFOSA! Questa si chiama paura. Se siete d'accordo, domani convocarei una riunione alla torre. E' il posto che mi piace di meno. Avete ragione. Fuggite immediatamente. Cavallo! Il mio cavallo! Il mio regno! Il mio regno! per un cavallo un cavallo! Il mio regno! per un cavallo un cavallo! per un cavallo un cavallo un cavallo! E' tempo di morire! Che pessima attrice tragica. E quanto sei noiosa. Dispero è disperato. Muori! Domani in battaglia ricordati di me. Voglio essere quello che sono Per amore Senso di colpa Vendetta Contra Paz Ma che Vivi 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 Buon Dio Blocca questa maledizione Accettate? No Si? No E allora ce ne andiamo Va bene accetto Andiamo? Dove? A ballare Sì Sì Sì